E come è il momento dell'appuntamento settimanale con Gnovis dal Monte. Siete nude a Colonie Vicente Aghero a pochi chilometri de colonie più famose Carogia la rimpatriate dai Visentini, duce discendenze di Giuseppe Vicentini di Parteulis e Caterina Dalbon di Bracciandi Cormons, arrivati in Argentina con 4 figli ai fins dagli anni 70 dal 1900. La ricerca sulla storia delle famiglie partì di Ferdinand Visentin che insieme a Mabel Vittoria, anche lui in Carla di Giuseppe, al scuvierci che i 4 fradici e i loro femmini sono seppelliti dal cimitero di Colonie Carogia, intanto che i figli si sono dopo buttati sul territorio e che il cognome alla partita modificazioni in tal corso delle storie. I stessi 4 fradici si hanno firmati a venire registrati in mus diversi Visentins, Visentini, Visentin. La storia appassionante ha indotto a Ciria da Adun dal 2000, una volta ad anno, con un avvenimento conosciuto come la Visentiniada, i discendenze di Giuseppe e Caterina, per condividere storie di famiglie che in Tagliani si sono giuntati, di famiglie Visentin, Visentinis, Vicentin, eccetera. In tal 2005 l'avvenimento ha reclamato 500 persone arrivate di diversi sparse di Argentina e anche dal Cile e un anno che l'altro si giunti con tante emozioni os partecipanti, vignusa conoscenza di iniziative e ricerche des propris lidris. Si è concluduta a Urussanga, in tale stato di Santa Caterina, in Brasile, edizione numero 8 dal corso di introduzione a arte e musiche dal Brasile. Il corso è tenuto dal 18 al 24 di novembre, sotto le guida del SUS Marielle Michel Bonetti, mosaicisti mestris di origine furlana e diplomati e scuole mosaicisti del Friuli di Spilimberg. Il progetto è ideato dal Circolo Furlan di Santa Maria in collaborazione con il Circolo Furlan di Santa Caterina, promovuto dall'Ente Friuli in Talmonte, scuole mosaicisti del Friuli e finanziate da Regione Friuli Vignesi e Giulie. In questa seconda edizione a Russanga, in Tesvals de UE Goethe, l'iniziativa ha mantenuto l'appogio di Vigna Mazzon all'estate in queste corniche che i 12 partecipanti che vengono di diversi stati brasiliani anche dall'Uruguay hanno potuto sperimentare in teoria e in pratiche i stili principali dal mosaico artistico, des classics, anche che il roman bizantino, al mosaico contemporaneo. Alla fine del corso il gruppo ha avuto la visita delle delegazioni italiane dall'Ente Friuli in Talmonte che ha consegnato attestati di frequenze. Il 26 di novembre ambasciate italiane a Tokyo si è tenuto i ricevimenti in occasione delle visite ufficiali in Giappone e delegazione della regione Friuli Vignesi e Giulia. Il presidente Federica ha chiappato l'occasione per presentare la partecipazione prossima della regione a Expo di Osaka. Protagonista serate anche il quintetto dal progetto musicale Music System diretto dal maestro furlano Ottaviano Cristofoli. Alla fatti d'andiamenti musicali non solo italiani ma anche furlans in presenza di un bel numero di soci dal Fogolar dal Giappone. Ascolti un estratto. E alle tutte per Usgnot, noi si sta appuntamento domani, sempre alle stesse ore. Mandi e buone serate.